Un goloso classico delle feste, un dolce al cioccolato arrotolato di origine francese dalla copertura che ricorda una corteccia. È il tronchetto di Natale. Cominciamo! Mi occupo della pasta biscotto, ho già diviso tuorli e albumi. Vado a versare i tuorli in una ciotola e comincio a montarli aggiungendo lo zucchero. Poi miele, un pizzico di sale e i semini di una bacca di vaniglia. E monto per qualche minuto finché non risulteranno molto chiari e spumosi. Con i tuorli ci siamo, cambio le fruste perché adesso ci occupiamo degli albumi. Li vado a montare insieme a un'altra dose di zucchero. Gli albumi sono montati a neve, li incorporo ai tuorli delicatamente per non smontarli. E con tutta questa neve comincia già la magia del Natale. Quanto è pitupitupà! Manca soltanto la farina. La incorporo attraverso un setaccio e la unisco al composto sempre con movimenti molto delicati per non smontarlo. Trasferiamo questa soffice nuvola di impasto in una leccarda che ho già foderato con carta forno. Livello con una spatola per raggiungere lo spessore di circa 1 centimetro. E possiamo cuocere la pasta biscotto in forno statico a 220 gradi per 6-7 minuti. La pasta biscotto è pronta, la spasto sul piano direttamente con la carta forno, poi spolverizzo la superficie con dello zucchero semolato e la avvolgo accuratamente con la pellicola, ripiegandola anche sotto i bordi. In questo modo tratterremo tutta l'umidità dell'impasto che rimarrà bello elastico. Per la farcitura di questo rotolo utilizzerò una ganache montata. Vado a tritare il cioccolato fondente. In un pentolino porto la panna a sfiorare il bollore. A questo punto, a fuoco spento, aggiungo il cioccolato e mescolo immediatamente per farlo sciogliere. La ganache è pronta, se vuoi renderla ancora più natalizia puoi anche speziarla con dello zenzero. Adesso la verso in una ciotola che ho già posto dentro una ciotola più grande contenente del ghiaccio e con le fruste elettriche la monto fino al completo raffreddamento. Come vedi, via via che monta, la ganache diventa color cioccolato al latte. Ci siamo quasi! È il momento di farcire il nostro rotolo. Mi agevolo bene la pasta biscotto, scollandola dalla carta forno. Vedi come è rimasta bella elastica e umida. Spalmo circa metà della ganache montata. Faccio in modo di non arrivare esattamente al bordo, visto che poi verrà rifilato. Sarebbe uno spreco di farcitura. E posso arrotolare. E a questo punto posso foderare il mio tronchetto con pellicola e rimetterlo in frigo a rassodare per almeno un'ora insieme alla ganache avanzata. È il momento di occuparci della decorazione. Per farlo ho bisogno di temperare il cioccolato e lo farò con il metodo dell'inseminazione. Quindi verso nella bastardella 2/3 del cioccolato, lo faccio sciogliere
Una volta sciolto comincio a monitorare la temperatura che deve raggiungere i 45 gradi. Ci siamo, a questo punto tolgo dal calore, aggiungo il restante terzo, mescolo per far sciogliere bene il cioccolato e controllo che la temperatura raggiunga i 29-31 gradi. Questo procedimento ci farà ottenere un prodotto croccante e bello lucido. Ora verso il cioccolato fuso sulla carta forno e spatolo per ottenere una lastra bella sottile. E la lascio raffreddare fino a farla solidificare. La lastra di cioccolato è rassodata. Adesso ricavo delle scagliette che dovranno simulare la corteccia del mio tronco. Il rotolo è rassodato, rifilo i bordi. Come al solito i cantuccini del fondo diventeranno delle buone merende, ma dedichiamoci alla decorazione del rotolo. Con la ganache che avevo tenuto da parte, ricopro la superficie. Come vedi, il tronchetto è già molto carino e realistico, anche così. Noi però andiamo ad aggiungere le scagliette che abbiamo preparato. Opla! Tronchettino pronto ad essere foderato di corteccia di cioccolato. Una spolverizzata di zucchero a velo ed ecco il nostro tronchetto pronto ad entrare in scena. Spero che questa ricetta ti sia piaciuta e non vedo l'ora di ricevere le foto delle tue creazioni. Ti aspetto sui nostri social. Buon appetito!